Oh, in profondità, Tuco Correa, uno contro uno, Correa! Dio! Mamma mia, che cavolo stava a fare? Tu, cu, la tua, sei una Tuorrea, eh! Mamma mia! A un certo punto si è smarcato il portiere, si stava a impicciare, invece per fortuna è entrata. Guarda qua, ha fatto così, però per fortuna è riuscita a piarla. Mamma mia! Nooo, non ci vedo! Mamma mia! Chi gli ha parato? Ma guarda che cazzo Reina fu... Mamma mia! Guarda, è tutto partito da quel cretino, da quel cretino di Reina che non può mandare la palla giù! Lei va, non la perde! Lei va! Mamma mia quest'altro! Lei va! Non sa più giocare! Non sa più passare la palla questo! Mamma mia! Con questo questa palla è andata davanti alla volta arrivata al soggetti e puttala via per Solininkovic! Nooo! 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 Fermo! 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 Non vogli ciutare?! Non vogli ciutare?! Eh! Lo so! Non vogli ciutare! Però lui è buono, mi stava proprio... Ti prego! Te prego! Ti prego! Ti prego! Ti prego! Non ti prego, dismi che è buona, per favore. Per quanto non si capirà niente. Fuo il gioco. No, non lo so, non si capisce. Fuo il gioco. Lo sapevo io, lo sapevo io. Ma cosa dici? Ma che capisci? Ma hai detto il contrario? Cadezza, sei un buffone, ma stai zitto. Ti piace una mamma? Non mi fa difficoltà. No, no. Cioè, che stavo a dire? A me non fatecelo dopo, ma non ce lo fate per il 46esimo. Questo gioco è così enorme. No, perché noi, capito, dal 2-0 al 1-1 è nato. E che cazzo? C'è la bolla o? Niente. Ecco. Dai che fanno, gioca, gioca, gioca. Non la mettete, non la mettete che mi cazzo. No, non la mettete qui. Dai, io. Chi deve fare? Goal, goal! Ma ho segnato? Goal! Goal! Non risulta, che cazzo, non si capisce niente. No, è goal, goal! Se, se... Voi, vieni, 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 potevo, vieni. Ma è una gioia della vita, ti pare che quello non è fatti? Vediamo se mi interpreto sul pallone o giudicabile sul pallone Qual è la prima maniera? Non deve aver capito questa volta Ci ha detto no, annaccia la gioia No, confermato! Confermato? Io non ci sto capiti Se magari ci fate capire qualcosa Sì, confermato Ecco, qui sarebbe bello Fabio Ma che contrasto? Oh, ma è un contrario Ti cazzalo Eh, vaffanculo Vaffanculo proprio Cioè, capito, se tu non fischi fanno su Correa e Primo Deppo Fanno un hit fuori dall'aria Ma questo quadretto perché l'ha sfiorato devi farlo Ma che davvero, ora solo perché dovevo pensato al gol Ma che davvero Dai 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 dai, state al mobile che sta in mezzo Ma che cazzura Torni il mobile Immobile la fa girare per Luisa Alberto Penso a tirarsi in un po' Sì, alla fine c'è la parema a tirare Madre santa Madre santa Madre santa Guardalo, guardalo Bravo, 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 via Guarda Luisa Guarda Luisa Per correre Nooo Sì, faccio la tiretta Ma no Mamma mia Era molto in vicinanza Mi stai sentito? Non ho capito quale Uno era? Ti prego, segna Se nooo Nooo Nooo, non è possibile Ma quanti vali via questo? Ma che cosa aveva fatto? Non ci credo Assolutamente come attacca Aveva fatto un po' stratosferico E ha tentato il pallonetto perché Chi chiede? Qualcosa con Berena che mi hanno controllato Mi vinco di Savic e Tessi Perché in due anni Tessi mi vinco di Savicino Sulla te Sì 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 Dai Ciro Dai Sì Sì Che ti ho detto? Tu hai sbagliato il pronostico Io il pronostico la domina Eh? Che ti ho detto? Ma per ora? Ancora che non perdiamo? No? Sì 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 Adesso mi dava passicchio se ci segnava Si Mi dava passicchio se c'era Mi dava passicchio se ci segnava Spagina del test Poi cerca E fai che poi tu l'uno li devo via, te fai niente.